Buongiorno cari amici, benvenuti nel canale del vostro Marietto Veneziano. Oggi, da come avete visto, faremo le sibille alla domanda torna da me, chiaramente se torna con quali intenzioni. Quindi la domanda, ripeto, è torna da me, chiaramente se torna da me con quali intenzioni. È una sibilla interattiva chiesta da una mia amicizia che mi ha detto guarda mi interesserebbe questo, e io chiaramente il Marietto subito corre in aiuto delle proprie amicizie. Più di un'amicizia mi ha chiesto questa domandina, quindi subito una bella mischiettina delle nostre sibille chiacchierine e vediamo se torna da me e con quali intenzioni. Bene, incominciamo a mischiare. Facciamo una bella mischiatina delle nostre sibille chiacchierine e vediamo, avete visto la mascherina, che c'è un bel campo, una stradina, delle belle piantine intorno, e questa è la strada che indica di tornare da me, e vediamo le intenzioni. Quindi facciamo il nostro 3 mazzetti, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, mettiamo via il nostro mazzetto principale e abbiamo i nostri 3 mazzetti alla domanda. Ricordiamoci, torna da me e con quali intenzioni. Se torna, allora ricordiamoci, mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Ripeto, concentratevi bene, respirate a fondo, sedetevi, magari fermate anche il video e concentratevi alla domanda, torna da me con quale intenzione. Mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Bene, mettiamo via il 2 e il 3 e partiamo subito alla domanda torna da me con quali intenzioni col primo mazzetto delle nostre sibille chiacchierine. Bambino, falsità, gelosia, nemica e speranza. Guardiamole bene insieme, cari amici e cari amiche, perché qua c'è qualcosa. Alla domanda torna da me con quali intenzioni, vediamo bambino, falsità, gelosia, nemica, speranza. Ripeto, speranza, nemica, gelosia, falsità, bambino. Allora qui nel primo mazzetto delle sibille, con la domanda torna da me, vediamo che c'è qualcosa che sta per nascere, ma con la falsità e la lusinga ingannevole del gatto, insomma, io resterei un pochettino sulle mie, anche perché vediamo che c'è molta gelosia da parte di una nemica, e quindi noi siamo molto speranzosi perché vogliamo col bambino far crescere qualcosa, ma se lui torna ci sarà molta gelosia da combattere con un'amica e c'è un pelino di falsità. Quindi se lui torna le intenzioni sono un po' difficili perché sarà frenato da una nemica che è gelosa di voi, e lui chiaramente dovrà essere un pochettino double face. Quindi col primo mazzetto io vedo che se tu torna sarà difficile, sarà una cosa che voi avrete speranza, volete far crescere qualcosa come un bambino, qualcosa di nuovo, ma attenzione perché sarà una cosa un pochettino in salita, perché avete una nemica che ha un bel pugnale in mano e fa pettegolezzi. Quindi con la prima mazzetto sì, se torna ci saranno delle belle salitelle da fare, modello montagne russe, cari amici. Bene, quindi mettiamo via il primo mazzetto e abbiamo visto che se torna sarà una cosa un pochettino impegnativa, e vediamo il secondo mazzetto cosa ci dice le sibille interattive del vostro Marietto Veneziano. Gran consolazione, allegria, donna di servizio, imeneo e domestico. Facciamole vedere. Gran consolazione, allegria, donna di servizio, imeneo e domestico. Qui cosa vediamo, cari amici? Qui vediamo che c'è una gran consolazione, c'è della felicità, donna di servizio è sempre molto positiva, è un dono prezioso, imeneo promessa, e domestico persona che ci vuole aiutare anche nelle difficoltà. Quindi lui tornerà di sicuro perché noi abbiamo la gran consolazione e allegria, ci sarà qualcuno che ci aiuterà, c'è questa promessa, quindi se lui torna, chiaramente torna di sicuro, e voi avrete anche un aiuto esterno di qualcuno tramite il domestico. Quindi nella seconda
stesa, direi che noi abbiamo una grande consolazione, dobbiamo ricevere questo regalo, siamo allegri, però la nostra promessa sarà soddisfatta, avremo un grande aiuto da qualcuno che ci vuole aiutare e sarà servizievole come un domestico. Quindi quali intenzioni? Sono delle intenzioni che lo dice l'Imeneo, un grande patto, solo benefici a vostro favore perché avete anche la domestica che vi dà una mano. Quindi lui torna, con queste carte vedo che lui torna e avrete molti aiuti, donna servizio domestico, sarete una persona allegra e avrete una gran consolazione. Sì, torna di sicuro e sarà una cosa con l'Imeneo sicura, promessa 100%. Il secondo mazzetto quindi è esattamente quasi l'opposto del primo, la seconda stesa è molto positiva. Vediamo la terza stesa del vostro marietto veneziano: sacerdote, amore, omaggi preziosi, sospiri e conversazione. Anche qui nel terzo mazzetto vedo delle belle cose, vedo un bel ritorno e vedo anche che ci sarà molto dialogo, anche se voi state sospirando. Allora, si parte con sacerdote e quindi cosa vuol dire? Vuol dire che ci sarà molta ponderazione, molta riflessione, intelligenza, correttezza. Poi vedo l'amore, quindi chiaramente se lui torna ci sarà un grande fuoco. Vedo omaggi preziosi, quindi consigli, sicurezza, perché con gli omaggi preziosi c'è sicurezza, seguita subito dall'amore. Voi sarete in sospiro, ma vedo anche l'alberello dietro, quindi voi sì, anche in quel momento lì sarete sempre un po' in apprensione, ma attenzione che finisce con conversazione, e quindi conversazione vuol dire che voi state in un momento di serenità, di gioia con questa persona. Quindi anche il terzo mazzetto io direi che lui torna di sicuro, sarà un grande amore, sarà un vero regalo questa cosa qua, voi state aspettando con sospiri, ma alla fine ci sarà un grande dialogo, un rapporto fatto di amore, sentimento, ma anche di intelligenza, perché il sacerdote, conversazione finale con apertura al sacerdote, quello che sta dentro non può essere altro che benedetto. Cari amici, il terzo mazzetto è ok, il vostro marietto veneziano vi dice che chi ha scelto il terzo mazzetto è ok. Quindi riprendiamo un po' i nostri mazzetti delle sibille chiacchierine. Primo mazzetto sarà una cosa impegnativa, se lui torna ci sarà un pelino di falsità. E il secondo mazzetto avremo sicuramente l'Imeneo dalla nostra parte, quindi grande promessa e solidarietà. E il terzo mazzetto è tutto ok, perché si apre con il prete e si chiude con conversazione e l'amore in centro. Quindi meglio di così è impossibile, cari amici. Bene, cari amici, grazie di aver seguito fino qui il vostro marietto alla domanda delle sibille torna da me con quali intenzioni. E avete visto che il primo mazzetto le intenzioni sono così così, nel secondo e nel terzo mazzetto le intenzioni sembrano veramente positive e serie, anche se con qualche ombra, ma non niente di grave. Secondo e terzo mazzetto veramente top. Bene, cari amici, il vostro marietto vi chiede di iscrivervi al canale di Hildegarde e Marietto Veneziano e di venire nei gruppi Facebook o nei gruppi di Telegram di Hildegarde e Marietto Veneziano. Grazie anche oggi di avermi seguito e alla prossima, ciao!